Ecco qua, non ci credo, mi trema la mano, le mani. Oh, finalmente è arrivato il mio primo romanzo, Successo insanguinato, edito da Mursia per la collana Giunga Gialla. Mi trema la mano, sto usando anche la sinistra, io sono destra. Eccolo qua, perfetto. L'emozione è tanta, non vi so spiegare quanto sia emozionata. Che dire, al prossimo video. Ciao!